Camminando, oggi mi trovo ad Arfoguario Terme, una caratteristica cittadina della Val Camonica. Vedo la chiesa degli Alpini con il suo alto campanile, costruito poco tempo fa. Poco più avanti la stazione ferroviaria e la fermata dei bus. Il territorio è posto allo sbocco della Val di Scalve ed è densamente urbanizzato. Tecno Office, vendita e assistenza computer e periferiche fotocopiatrice fax, materiale di cancelleria, consumabili, originali e rigenerati. Via Giosuè Carducci 1. Gustati un buon caffè, caffè del corso, aperitivi con amici. Negozio di abbigliamento Corso 151, capi esclusivi delle migliori marche, Corso Italia 151. Guidetti Arianna, parrucchiera per signora, via Roccole 90. Lavasecco Orchidea, per la pulizia dei tuoi abiti, via Roccole 53. Agenzia Immobiliare Boario, via Roccole 95. Troviamo le Terme di Boario per momenti di cura e benessere del nostro corpo. Luogo ideale per grandi e piccini, per trascorrere ore di divertimento, sport e relax in ogni momento della giornata, dove il verde della natura e l'acqua termale sono i protagonisti assoluti. Casa dello Scampolo, vasto assortimento di tessuti, scampoli, tendaggi per la tua casa, via Roccole 107. Autoscuola e Agenzia Capitanio, via Cadeo 60.
Bottega della Sarta, merceria specializzata, via Roccola 92-94. Casa dello Scampolo Abbigliamento, vasta scelta di abiti uomo-donna e accessori delle migliori marche, via Roccola 72. Residence Vezzoli, www.residencevezzoli.it, per il tuo soggiorno via Roccole 42. Calzature Carrera, vasta scelta di scarpe alla moda, via Roccole 8. Barduse, caffetteria, aperitivi per i tuoi incontri, via Repubblica 13. Tovini Giuseppe, Hi-Fi TV Color, vendita elettrodomestici, telefonia, via Repubblica 5. Barvilla Liberty, caffetteria, tavola calda, sala da tè, aperitivi serali con amici, bed and breakfast, via Roccole 17.
Mariani Fotografi, per i tuoi dolci ricordi. Via Roccole 15. Nel cuore di Boario, albergo ristorante Sorriso, per il tuo soggiorno, cerimonie e pranzi di lavoro. Via Roccole. Salutiamo Boario e le sue meraviglie.